Musica 4, 3, 2, 1, vai Dani, 50, bravo, destra 3 lunga, destra 3 lunga, per tornate sinistro, tornate sinistro, tornate sinistro, 20, 20, tornate destro lungo, tornate destro lungo, lungo è Dani, per sinistra 4, sinistra 4, 2 tempi, 2 tempi, Arrail, tornate sinistro, Arrail, tornate sinistro, 10, 10, tornate destro, tornate destro, per tornate sinistro, tornate sinistro, occhio Dani, per destra 3, 20, tornate destro, tornate destro, per tornate sinistro, tornate sinistro, eh, tornate sinistro, bravo Dani, 50, Arrail, tornate destro, Arrail, tornate destro, 50, bravo Dani, 50, sinistra 3, sinistra 3, per sinistra 3, sinistra 3, 20, sinistra, per destra 3 meno, destra 3 meno, in sinistra 3 scivola, sinistra 3 scivola qua, Dani, scivola, e per destra 3, in sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, 3 lunga, eh, 10, destra per tornate sinistro, destra in tornate sinistro, tornate sinistro, per tornate destro, tornate destro, eh, 10, destra 4, destra 4, in sinistra 4 meno, 50, vai Dani, 50, al cartello, destra 3 lunga lunga, lunga, 10, sinistra 2, attenzione al porfido che scivola, sinistra 2, attenzione al porfido che scivola, eh, 10, sinistra 5, sinistra 5, per destra 5, 20, al cartello, sinistra 3, 10, attenzione, sinistra 2, scende sudosso, scivola, scende sudosso, scivola, per subito sinistra 2, destra 3, 50, al cancello, sinistra 3, per destra 3 lunga, destra 3 lunga, eh, lungo il destra 3, sinistra, sinistra per destra 5, 100 vista alla roccia, sinistra 3, sinistra 3 per destra 5, 3 per destra 5, 10 destra, per sinistra 4, per destra 3, destra 3, in sinistra 5, in destra 4, in sinistra 4 lunga, 20 a rai, il destra 3, destra 3, 100, tutto sconnesso e Dani qua, al muro, sinistra 4 non tagliare, 4 non tagliare, 80 alla pianta, oh cio, taglia a sinistra, 50, destra 3, destra 3, Dani, in sinistra 3 sconnesso, sinistra 3 sconnesso, 10, sinistra 5, 10, sinistra 5, 20, al cartello, dosso in destra 4, dosso in destra 4, per sinistra 5, 50, al rosso, sinistra, per destra 3 chiude stringe, destra 3 chiude stringe, eh, chiude stringe, Dani, destra 3, sinistra per destra 3, eh, 10, sinistra 4, calmo Dani, 10, destra 4, attenzione, tutto sconnesso qua, eh, 30, sinistra 3 su ponte, 100, 100, a rai, il destra 4, destra 4, Dani, per sinistra 3 chiude, sinistra 3 chiude, 20, al palo, destra 3, sinistra 3 chiude, 20, al palo, destra 3, 20, sinistra 4, sinistra 4, e Dani, 300 a vista, attenzione al dosso, eh, guardate quando frenare, eh, 150 manca al dosso, eh, 50, eh, scala, scala, Dani, bravo, 50 al cartello, sinistra 3 su bivio, sinistra 3 su bivio, eh, vai, per destra 4, in sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, per destra 3 lunga lunga due tempi, destra 3 lunga lunga due tempi, sinistra, in destra 5, sinistra, in destra 5, in sinistra 5, 50, attenzione Cicane, entrata a destra, Dani, entra a destra che sono lunghe, eh, sono lunghe, eh, allo specchio, allo specchio sinistra 5, in destra 4 o meno, non tagliare, 4 o meno, non tagliare, 4 o meno, non tagliare, eh, sinistra 5, 50, giù marce, Dani, sta a sinistra per destra 5, attenzione Cicane, entrata a sinistra, eh, Cicane entra a sinistra, bravo Dani, dai, destra 3 più lunga lunga sul bivio, dai, giù qua sul lungo lungo, eh, butta la dietra, bravo, no, no, bravo, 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 Ciccio, bravo, vedi, sinistra 4, vai, bravo Ciccio, in destra 5, scivola tutto qua, è 30, destra 5, 20 al cartello, sinistra 4, per Arrai, il destra 5, fa che scivola tutto, eh, 50 ai pieri, sinistra 4, 20 a Arrai, il destra 5, per sinistra 5, 50 al cartello, destra 4, destra 4, in sinistra, frena, vai Adagio, perché frena, orca madonna, vai, vai te, vai te, in sinistra 4, per destra 4 o meno, 20 a Arrai, il sinistra 4 o meno, 20 alle gomme, destra 5, destra 5, eh, per sinistra 4, per sinistra 4, per destra 3, eh, in sinistra 5, sinistra 5, 10, sinistra 3 più, non ti distrare, Dani che sei concentrato, per destra 4, tranquillo, 20, sta a sinistra, per tornante destro, sta a sinistra, stai calmo, tornante destro, per subito sinistra 5, subito sinistra 5, ai pieri, tornante sinistro, 30 al cartello, 30 al cartello, destra 3, bravo Dani, 20 a Arrai, il sinistra 3, Arrai, le Dani, vai giù, sinistra 3, due tempi lunga lunga, due tempi lunga lunga per stai a sinistra, per tornantone destro, tornante destro, eh, 10, Arrai, il sinistra 3, per destra 3, per tornante sinistro, Dani, tornate sinistro, eh, per sinistra 4, per cartello, destra 3, eh, in sinistra 3, eh, per destra 3, taglia poco 50, tagliala poco, eh, Dani, bravo, esci, 50 destri, al palo, sinistra 3, gira, scivola, eh, gira, scivola, Dani, 80, bravo, bravo, vai, 80 allo specchio, destra 3, taglia, destra 3, taglia, 10, sinistra 2, su ponte, scivola, il sinistra scivola, questo no, eh, Dani, il sinistra che scivola, eh, sinistra scivola, bravo, per destra 4, destra 4, in sinistra 5, lunga, 50 alla casa, destra 3, lungo, lungo, 3, lungo, lungo, eh, Dani, 3, lungo, lungo, in sinistra 5, per destra 4, scivola, in sinistra 3, scivola, Dani, tutto scivoloso qua, eh, anche il sinistra 3, lungo, lungo, scivola, Ibiri, destra 3, lunga, chiude, scivola, per sinistra 3, gira, eh, dopo c'è il sinistra 3, gira, eh, 30 sinistri, dai che abbiamo finito, vai che l'abbiamo finita, eh, 30 sinistri, destra 3, eh, destra 3, 50, al rail, 50, eh, a rail, sinistra 4, lunga, lunga, per tornante destro, sinistra 4, lunga, lunga, per tornante destro, vai finché non te lo dico io, è 20, vai, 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 stop, Dani!